dolcissimo possente dominatore di mia profonda mente terribile ma caro dono del ciel consorte ai lugubri miei giorni pensier che innanzi a me si spesso torni di tua natura arcana chi non favella del suo poter fra noi chi non sentì pur sempre che in dir gli effetti suoi le umane lingue il sentir proprio sprona par novo ad ascoltar ciò che ragiona come solinga è fatta la mente mia dall'ora che tu qui vi prendesti a far dimora ratto d'intorno intorno al par del lampo gli altri pensier miei tutti si dileguar siccome torre in solitario campo tu stai solo gigante in mezzo a lei che divenute son fordite solo tutte l'opre terrene tutta intera la vita al guardo mio che intollerabil noia gli ozzi i commerci usati e divano piacer la vana spene allato a quella gioia gioia celeste che da te mi viene come da nudi sassi dello scabro appennino a un campo verde che lontan sorrida volge gli occhi bramoso il pellegrino talio dal secco ed aspro mondano conversar vogliosamente quasi in lieto giardino a te ritorno e ristora ai miei sensi il tuo soggiorno quasi incredibil parmi che la vita infelice e il mondo sciocco già per gran tempo assai senza te sopportai quasi intender non posso come d'altri desiri forca te somiglianti altri sospiri giammai dall'or che impria questa vita che sia per prova intesi timor di morte non mi strinse il petto oggi mi pare un gioco quella che il mondo inetto talor lodando ogni ora abborre e trema necessità d'estrema e se periglio appar con un sorriso le sue minacce a contemplar maffiso sempre i codardi e l'alme ingenerose abbiette e bindi spregio or punge ogni atto indegno subito i sensi miei muove l'alma ogni esempio dell'umana viltà subito a sdegno di questa età superba che di vote speranze si nutrica vaga di ciance e di virtù nemica stolta che l'util chiede e inutile la vita quindi più sempre di venir non vede maggior mi sento a scherno ho gli umani giudizi e il vario volgo ai bei pensieri infesto e degno tuo disprezzator calpesto a quello onde tu muovi quale affetto non cede anzi qual'altro affetto se non quell'uno intra i mortali a sede avarizia superbia odio disdegno studio d'onor di regno che sono altro che voglia al paragon di lui solo un affetto vive tra noi quest'uno prepotente signore dieder l'eterne leggi all'uman core pregio non ha non ha ragion la vita se non per lui per lui che all'uomo è tutto sola discolpa al fato che noi mortali in terra posea tanto patir senz'altro frutto solo per cui talvolta non alla gente stolta al cor non vile la vita della morte è più gentile percor le gioie tue dolce pensiero provar gli umani affanni e sostenere molt'anni questa vita mortal fu non indegno e ancor tornerei così qual son dei nostri mali esperto verso un tal segno a incominciare il corso che tra le sabbie e tra il vipereo morso giammai finorsi stanco per lo mortal deserto non venni a te che queste nostre pene vincer non mi paresse un tanto bene che mondo mai che nuova immensità che paradiso è quello là dove spesso il tuo stupendo incanto parmi innalzar dove io sott'altra luce che l'usata errando il mio terreno stato e tutto quanto è il ver pongo in oblio tal son credo i sogni degli immortali finalmente un sogno in molta parte onde sa bella il vero sei tu dolce pensiero sogno e palese error ma di natura in fra i leggiadri errori divina sei perché si viva e forte che incontro al ver tenacemente dura e spesso al ver s'adegua né si dilegua pria che in grembo a morte e tu per certo mio pensiero tu solo vitale ai giorni miei cagion di letta di infiniti affanni meco sarai per morte a un tempo spento che vivi segni dentro l'alma io sento che in perpetuo signor dato mi sei altri gentili inganni soleami il vero aspetto pur sempre infievolir quanto più torno a riveder colei della qual teco ragionando io vivo cresce quel gran diletto cresce quel gran delirio ond'io respiro angelica beltate parmi ogni più bel volto ovunque miro quasi una finta immago il tuo volto imitar tu sola fonte d'ogni altra leggiadria sola vera beltà parmi che sia da che ti vidi pria di qual mia seria cura ultimo obietto non fosti tu quanto del giorno è scorso ch'io di te non pensassi ai sogni miei la tua sovrana e mago quante volte mancò bella qual sogno angelica sembianza nella terrena stanza nell'alte via dell'universo intero che chiedo io mai che spero altro che gli occhi tuoi veder più vago altro che dolce aver che il tuo pensiero l'universo intero l'universo intero